Buongiorno, vi blaca Dimitrova senza amore. Da questo momento viverò senza amore, libera dal telefono e dal caso. Non soffrirò, non avrò dolore né desiderio, sarò vento imbrigliato, uscello di ghiaccio. Non pallida per la notte insonne, ma non più ardente il mio volto. Non immersa in abissi di dolore, ma non più verso il cielo, il volo. Non più cattiverie, ma nemmeno gesti di apertura infinita. Non più tenebre negli occhi, ma lontano per me non si aprirà l'orizzonte intero. Non aspetterò più sfinita la sera, ma l'alba non sorgerà per me. Non mi inchioderà gelida una parola, ma il fuoco lento non mi arderà. Non piangerò sulla crudele spalla, ma non riderò più a cuore aperto. Non morrò solo per uno sguardo, ma non viverò realmente mai più.